Preghiera per la nostra terra di Papa Francesco nella Laudato Si Dio Onnipotente, che sei presente in tutto l'universo e nella più piccola delle tue creature Tu che circondi con la tua tenerezza tutto quanto esiste Riversa in noi la forza del tuo amore affinché ci prendiamo cura della vita e della bellezza Inondaci di pace perché viviamo come fratelli e sorelle senza nuocere a nessuno Oddio dei poveri, aiutaci a riscattare gli abbandonati e i dimenticati di questa terra Che tanto valgono ai tuoi occhi, risana la nostra vita affinché proteggiamo il mondo e non lo deprediamo Affinché eseminiamo bellezza e non inquinamento e distruzione Tocca i cuori di quanti cercano solo vantaggi a spese dei poveri e della terra Insegnaci a scoprire il valore di ogni cosa, a contemplare con stupore A riconoscere che siamo profondamente uniti con tutte le creature nel nostro cammino verso la tua luce infinita Sostienici per favore nella nostra lotta per la giustizia, l'amore e la pace